le note dell'inno nazionale. M2 Vito Guglielmi, M2 Armando Izzo. Operatore di bordo primo luogotenente Cicarelli Nicola. Secondo pilota capitano Mendizzo Mattia. Capo equipaggio maggiore Costantino Luca. A tutto il suo equipaggio dalla città di Punta Marina. Buon pomeriggio Punta Marina, benvenuti a bordo dell'HH 139 del 15° stormo. Mamma Aiutta! Mamma Aiutta, il moto coniato dai piloti della seconda guerra mondiale, oggi è utilizzato dai nostri equipaggi come auspicio prima di ogni missione. Assisteremo ora ad una dimostrazione di ricerca e soccorso in mare. Eccolo in una virata di riposizionamento fronte al pubblico. Per i piloti dell'aerosecorritore che simula essere il naufrago con una manovra chiamata aviolancio. Settore aperto sulla destra. Pronti con le macchine fotografiche. Decollo all'indietro che oltre alla sua spettacolarità evidenzia l'eccellente capacità professionale dell'equipaggio. Questo tipo di manovra viene si decolla per mani interne, ovvero in presenza di ostacoli. Inoltre, in caso di avviamento permette di entrare le braccia pulsa giù per la nord 01 per acquisire velocità. Lo stesso con condizioni meteorologiche avverse. Proprio di notte, l'utilizzo di particolari visori notturni e di camera ad infrarossi ci consente di individuare il disperso con meno difficoltà. È stata accesa la fumata arancione
di segnalazione che, oltre ad evidenziare la sua posizione, dà indicazioni precise della direzione e dell'intensità del vento, elemento fondamentale durante la fase di recupero. L'elicottero, dopo la virata, si predispone all'avvicinamento. Ora, massima attenzione, entreremo virtualmente in cabina per ascoltare le comunicazioni tra operatori di bordo e pilota per portare l'elicottero sulla verticale del disperso. Destra 10, 150 in questa direzione, destra 9, 100 avanti, destra 7, 90 avanti, destra 5, 80 avanti, destra 3, 70 avanti, destra 2, 50 avanti, 40, 30, 20, stop avanti, Avanti 4, avanti 3, avanti 2, ecco la cacca 139 sulla verticale del naufrago. L'operatore di bordo in questa manovra diventa agli occhi del pilota, evidenziando così tre caratteristiche fondamentali degli equipaggi del 15° stormo: la sinergia, l'affiatamento e l'elevato addestramento. Una volta fermi l'overing, l'aerosoccorritore dell'Aeronautica Militare viene calato dall'operatore di bordo sul disperso. L'aerosoccorritore, in questo caso, rappresenta per il disperso il filo conduttore con la speranza di sopravvivere. Il naufrago viene raggiunto dall'aerosoccorritore che, dopo averne valutato le condizioni fisiche, lo vincola al la salita continua. Sono davanti alla porta dell'elicottero. L'operatore li porta in cabina per chiedere di sicurezza. Il disperso è salvo. Un'altra missione positiva per Lord 01. Con quasi 100 anni di storia sulle ali, l'Aeronautica Militare, che il prossimo anno si appresta a celebrare il suo primo secolo di vita, si è sempre dimostrata con generosità e con umiltà al servizio del nostro Paese. Con lo stesso spirito, dal 1965, data di istituzione del soccorso aereo in Italia, gli equipaggi del 15° stormo hanno salvato più di 7.300 Virata per Lord 01 per riposizionarci fronte pubblico. Super Lord 01! Ecco che Lord 01 si prepara a farci un 360 gradi.
finale passaggio in volo traslato di Lord 01 del 15° stormo per salutare la nostra meravigliosa città e il suo splendido pubblico. Salutiamo Lord 01, l'equipaggio non vi può sentire ma vi può vedere. Grazie Federica per quella bella descrizione che hai fatto delle manovre della HH139, del personale dell'83esimo gruppo che come dici tu ha il privilegio di salvare una vita. Salvare una vita, questo è il privilegio di questo gruppo, ma è anche il privilegio del personale delle forze armate italiane che lavorano proprio per salvaguardare il nostro comportamento. Ora, come dicevo, non c'è da rilasciare il posto, però prima di andare avanti io regalare la sua sensibilità anche quelli i piloti non li possono vedere però, quindi quando li volete salutare usate una maglietta bianca, un cappellino bianco, qualcosa di bianco che avete in mano e agitate lo